Easy go Corri quanto vuoi Annette, ma non puoi nasconderti E' l'ora del gioiellino Un gioco da ragazzi E' l'ora del gioiellino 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 Sempre la migliore a scappare Lo ammetto Cosciuto di un bastardo E' l'ora del gioiellino E' l'ora del gioiellino E' l'ora del gioiellino Complimenti Vuoi bruciarmi? Vuoi bruciarmi viva? Non metterai mai le mani su G Non sono la sola a volerlo Lo sai questo? Lo sai questo? E non sarai la sola a morire E' l'ora del gioiellino E' l'ora del gioiellino Quella stronza sa il fatto suo Account ospite confermato ID autorizzato fino al primo ottobre Restituirlo entro questa data Non credo proprio E' l'ora del gioiellino E va bene Cambiamo gioco Dimmi Tuo marito è ancora vivo O l'hai ucciso Per prenderti il merito del G Teoria interessante Se non collabori, otterrò un campione dal nest. Non finché sarò viva. Cati solo. Dov'è Leon quando serve? Adà. Adà. Diavolo. Adà, dove è andata? Adà, dove è andata?